PEGI 18 Vedi, io volevo fare dei soldi con te Ma tu mi ammazzi gli uomini Perché ora per ucciderti bisogna cancellarti Comunque questo accendino fa davvero schifo Pensavi davvero di poter scappare dall'isola Ehi tu, sono Buck Quando mi hai visto in faccia la prima volta Che cosa hai visto? Un maniaco? Uno psicopatico? Un selvaggio? Da queste parti, mangi quello che uccidi La giungla se ne frega di chi sei O da dove vieni Ha delle regole Il fatto è Che devi vivere nella giungla per conoscerle Jason, tirami fuori di qui Ah, a proposito Tu di qui non te ne vai Se vivi nella giungla Muori nella giungla Che cazzo di preliminari malati Visto? Noi non siamo i selvaggi Noi Siamo i pastori Citra è il capo della tribù Potrà essere la tua guida Lei svelerà la tua vera forza Cazzo di Cazzo di La giungla